musica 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 gianna gianna ma gianna giocaine singal Vai, mi alzo Grazie a tutti Tipicità Festival Dicevamo che è il momento Dei saluti inaugurali E non posso non dare la parola Subito al direttore di Tipicità Angelo Serri Bentrovato Angelo Applausi, facciamolo, facciamolo E' acceso, è acceso Angelo Posso? Sì Non ci senti? Problemi tecnici Ripassiamo questo Non ci senti manco questo? Ok Forse ci siamo Grazie Roberta Grazie a tutti E' una forte emozione Vedervi tutti qui Tanti volti amici Tante autorità Tanti personaggi A questa trentunesima edizione Di Tipicità Che è partita con il botto Veramente Quindi Non so che dire I numeri Ci fanno intravedere Il grande entusiasmo di tutti Perché Quasi